Capo! Capo! Puttana, la verrà in noio! L'ho tirato in mano, lo preso! Non so, venne anche a vedere! Ancora! Non so, venne anche a vedere! No! Non so, venne anche a vedere! Porco Dio! Capo, non fai! Non fai! Massacratelo! Stai qui! Faccomi che mi sto annoiando! Lo avete neanche preso! Ho avventato 6 km! No! Capo, mi dai per accendire? Quelle sono dure, tia! Ma guardate, quelle sono dure! Che figo! Tutte! Che figo! Che figo! Che figo!